Vorrei tanto, tanto chiudere i noti col passato, con i miei genitori così distanti, con mia sorella che vive a 600 metri, ma non ci parliamo neanche perché lei è morta nel mio cuore. La casa, la casa è un sepolcro che mi aspetta, la notte è un imbuto nero e l'alba, l'alba mi sveglia, dei pensieri così tristi perché l'alba, l'alba, l'alba è quando l'uomo si sente più debole, più fragile, l'alba è quando i nemici ti attaccano, l'alba è quando... l'alba è quando ti rubano in casa e quando i malati temono più di morire, perché i malati, anche se sono anziani, loro chiamano sempre il nome della mamma, dicono mamma, mamma, e io cazzo mi dico mamma, mamma mia, quanto mi manca Marco, cazzo.